Lo SmartBand Trevi T-Fit 240HB è un bracciale interattivo ideale per il controllo dell'attività fisica e dello stato di benessere. Grazie al suo sensore plettismo grafico è in grado di rilevare la frequenza cardiaca, l'ossigenazione del sangue, la pressione sanguigna e la frequenza respiratoria. Si connette facilmente al tuo smartphone iOS e Android tramite Bluetooth e con la sua app ti permette di monitorare tutti i dati rilevati durante la giornata. Sul suo display puoi visionare anche passi, calorie bruciate, distanza percorsa, ore effettive di sonno. Connesso al tuo smartphone lo SmartBand Trevi è in grado di notificarti visivamente chiamate, messaggi, Whatsapp, Facebook e altre applicazioni. Il bracciale T-Fit 240HB è resistente all'acqua e gode di elevata autonomia grazie alla batteria integrata ricaricabile compresa USB.